Allora, la prima fase di monitoraggio che abbiamo concluso è un monitoraggio sismometrico, quindi livelli di scuotimento del terreno, e effettivamente abbiamo visto un tipo di segnale che non è compatibile e porta ad escludere una sorgente sismica tipo analoga a quella del terremoto. E quindi è un altro tipo di fenomeno che adesso andremo a indagare più in dettaglio. Potrebbe essere legato alle acque nel sottosuolo? Verosimilmente questa qui è la prima ipotesi che facciamo, ma non escludiamo altre, però Dai dati che sono stati raccolti c'è un'esclusione che, con qualsiasi legame a fenomeni di tipo tettonico, e questo è importante, pur nella coscienza che ci troviamo in un'area che per sua natura ha un grado di pericolosità sismica di un certo tipo, e che comunque a questo punto però è disgiunto da questo tipo di fenomeno, che invece è una situazione locale. Non si tratta di fenomeni ad origine appunto sismica, e questo ci tranquillizza molto. Sicuramente il lavoro non mancherà, perché continueranno queste indagini per capire di che fenomeno veramente stiamo parlando, ma sono molto più tranquilla rispetto a tempo fa. Un sospiro di sollievo prima di tutto per i cittadini di Miane e della zona vicina a Miane, e quindi con la Regione, con l'unità operativa geologia della Regione, faremo ulteriori indagini per capire precisamente l'origine, ma ripeto, l'Istituto Oceanografico ha escluso fenomeni di origine sismica.